Il dispiacere è grandissimo anche per me. Sti ragazzini, secondo me, sti ragazzi dovrebbero avere un po' di responsabilità. Siamo stati tutti ragazzi, le bravate le fanno tutti, però ci vuole un po' di responsabilità. Le parole di Germano Nardin sono un miscuglio di dolore e rabbia perché non si può morire a 18 anni in questo modo. Germano fa parte della Proloco e nello specifico proprio di quella parte di volontari che si occupa della cosiddetta spiaggetta. Lui è tra i custodi dei pedalò e li conosce bene, anche quello posto sotto sequestro. Pedalò in manutenzione in vista della stagione. Quando i pedalò sono su, che sono in manutenzione, i tappi vengono levati regolarmente. Tommaso e l'amica questo evidentemente non lo sapevano, come non sapevano un'altra cosa che avrebbe evitato la tragedia. Quindi i pedalò sono inaffondabili intanto. Anche se tu vai in mezzo al lago con i tappi, che non ci sono i tappi negli scafi, il pedalò non va a fondo. Imbarca acqua fino a che i scafi sono pieni, però il pedalò fisicamente non va sotto. Loro sicuramente si sono agitati, hanno cominciato ad andare uno dalla parte e l'altro insieme alla stessa parte, si vede che si è un po' capovolto, sono andati in acqua, poi sono andati in panico, non so cosa possa essere successo veramente. Il problema è che non dovevano toccarli, nel senso che i pedalò erano a 15 metri fuori dall'acqua. Non è la prima bravata del genere, anzi. Sì, ci prendono il pedalò, ci spaccano i lucchetti anche quando sono in acqua, perché quando sono in acqua c'hanno i lucchetti, la catena, tutto quanto, in modo che nessuno li tocca. In paese molti si chiedono perché i pedalò in manutenzione non fossero legati. Però voglio dire, ieri sera però quindi questi non erano legati, no? Questo volevo No, capire. non sono legati i pedalò, non sono legati perché non ha senso legarli praticamente. li legavate Se so- non li legate più. No, no, sono stati legati un periodo, però sono stati spaccate Questo volevo capire. i cosi e allora non ha senso. Li leghiamo quando sono in acqua. Sgomento e rabbia che difficilmente lasceranno a breve Revine Lago.